Ciao, sono Gianni. Ciao, sono Raffaella. E insegniamo italiano alla scuola Dante Alighieri di Camerino. Tutti noi conosciamo il suono della vocale I, come nelle parole VINO COSI. Nella lingua italiana, però, se la consonante CI sta davanti alla vocale I e dopo c'è un'altra vocale, il suono della I non si sente più, come nelle parole CIAO, CELLO, BACIO, CIUFFO. Ripetiamole. Ciao, CELLO, BACIO, CIUFFO. Anche se la consonante GI sta prima della vocale I e poi c'è di nuovo una vocale, il suono della I non si sente più, come nelle parole GIARDINO, GIOCO, GIUSTO. C'è un'eccezione. Se la vocale I è accentata all'interno della parola, il suo suono si sente, come nella parola FARMACIA e nella parola MAGIA. ripetiamole. FARMACIA, MAGIA. Adesso sentiamo la differenza. CIAO, FARMACIA, GIARDINO, MAGIA. Ripetiamo. CIAO, FARMACIA, GIARDINO, MAGIA. Grazie per la vostra attenzione. CIAO, alla prossima.